La storia del beato Salvatore Lilli è segnata da due delle peggiori persecuzioni anticristiane del 1800 da parte di due diversi regimi totalitari. La prima, di matrice massonica, avvenuta ad un anno dalla sua vestizione dell'abito francescano, ad opera dello Stato italiano, che in un inasprimento della sua persecuzione contro la Chiesa soppresse gli ordini religiosi. Questo costrinse il beato a rifugiarsi in Terra Santa, dove terminò gli studi e fu ordinato sacerdote, per poi essere inviato in Armenia Minore, dove per 15 anni servì in santità come confessore, consigliere spirituale e fornendo aiuto materiale ai poveri e ai malati di colera. Qui, ad un anno dalla sua nomina a parroco, fu vittima di una grande persecuzione, stavolta di matrice maomettana. Lui ed altri 12 cristiani, dei laici armeni, furono catturati. I soldati maomettani li invitarono a convertirsi all'Islam, prima con le lusinghe e poi con minacce di morte. Salvatore e i suoi preferirono morire che apostatare. Così furono uccisi a colpi di baionetta e i loro corpi furono bruciati.